Ciao, oggi riprendiamo un'intera lezione, sarà di un'oletta circa e poi la troverete sul nostro canale di YouTube, quindi iscrivetevi, iscrivetevi, iscrivetevi. So, today will be in our class, one hour, and you will find the video on our YouTube channel, so subscribe, subscribe, subscribe. Iniziamo. Praticasca! Cominciamo in una posizione seduta, you can sit on the floor, on the knees, incrocia le caviglie, se è possibile fai parmasana in l'auto. Ruota le spalle indietro e giù, hands on the knees, start to breathe slowly through your nose. Comincia a respirare lentamente dal naso. Try to make a sound with your breath, cerca di creare un suono con il tuo respiro, stringi i muscoli della gola. Nadi Shodhana Pranayama. We use the right hand, we close index finger and middle finger. Usiamo l'anullaria per chiudere la narice sinistra e il pollice per chiudere la narice destra. Tuck the chin to the chest, close your eyes. Un paio di respiro e poi cominciamo. Tuck the chin to the chest, take a big inhale and slowly exhale through your nose. Di nuovo inspira e espira lentamente dal naso. Prepare the hand, prepara la mano. We start inhale from both. Close left, exhale right. Inhale right. Close, exhale left. Inspira sinistra. Chiudi e espira a destra. Inspira a destra. Close, exhale left. Inhale left. Close, exhale right. Last one. Inhale right. Close, exhale left. Ispira sinistra. Ispira sinistra. Chiudi, trattieni per quattro. Tre, due, uno. Slowly exhale through your nose. Inhale, head up. Testa assù. E ispira qui. Ora solo ispira e dispira senza pausa. Svuota la mente. Focus on your breath. A couple of breaths and then we move forward. Apri gli occhi. Open your eyes. Release the legs. Lascia piano piano le gambe. Mani sul tappetino. Table top position. Shoulders over the wrist. Hips over the knees. Inspira, guarda su. Apri il petto. Espira, spingi le mani nel tappetino. Again, inhale, look up. Back bend. Exhale, round the back. Push into the mat. L'ultimo. Inspira, guarda su. Scapo l'insieme. Espira, mento al petto. Petto via dal tappetino. Inspira, torna al centro. Exhale, tuck the toes. Inspira fianchi su. Inspira cane che guarda in giù. Downward facing dog. Bend one knee. Then the other. Move your hips. Your shoulders. Fai tutto ciò di cui hai bisogno per scaldare il corpo. Extend both legs. Inhale, right leg high. Exhale, step the foot in between the hands. Inspira. Mano destra su. Stai qui. Oppure vai sul lato del piede. Go on the edge of the foot. Hips down. Porta ai fianchi giù senza toccare il tappetino. Inspira. Mano destra su. Exhale, both hands down. Inhale, right leg high. Exhale, downward facing dog. L'altro lato. Inspira gamba sinistra su. Espira, porta il piede tra le mani. Con controllo. Inhale, left arm up. Stay here. Go on the edge of the foot. Porta ai fianchi in basso. Inspira, torna su. Exhale, both hands down. Inspira gamba sinistra verso l'alto. Espira. Cane che guarda in giù. Tuck the chin to the chest. Five breaths here. Un piede di distanza tra i piedi. Mani alla distanza delle spalle. Try to bring the heels down into the mat. Straight and strong legs. Ruota le spalle verso l'esterno. Gaze to the belly. Guarda, non vi dico. Braccia dritte. Cerca di allungare il respiro. Inhale, gaze forward. Lift the heels. Cammina in avanti sulle dita dei piedi. Walk, walk, walk. Magari ti tocchi i polsi con i piedi. Wrap down. La bambola di pezza. Grab opposite elbows. Stay qui. Dondola a destra e a sinistra. Puoi anche intrecciare le mani dietro al collo. I gomiti si toccano sotto il mento. Inhale, come back to the center. Exhale, both hands down. Tuck the chin to the chest. With the inhale, breath slowly. Come all the way up. Piano piano. Una vertebra alla volta. La testa è l'ultima cosa che sale. Roll the shoulders backwards. And forward. Ruota il collo da un lato. E poi dall'altro. Tadasana. We meet to the top of the mat. Feet together. Squeeze the legs together. Gira le spalle indietro e giù. Dita delle mani insieme. Slightly tuck the chin to the chest. Hands to the heart center. We begin the practice with one OM. Inspira. OM Open your eyes. Release the hands. Sun salutation. Inhale, Tadasana. Hands together. Look up. Exhale, Uttanasana. Forward fold. Inhale, head up. Exhale, stepper. Jump back. Chaturanga Dandasana. Bend the elbows in. Inhale, upward facing dog. Exhale, downward facing dog. Cinque respiri. Uno. Apri bene le dita delle mani sul tappetino. Due. Stendi le braccia. Tre. Porta il petto verso le gambe. Quattro. Cinque. Inhale, gaze forward. Step or jump. Head up. Exhale, Uttanasana. Forward fold. Inhale, Tadasana. Hands together. Look up. Samastiti here. Di nuovo. Ekam. Inspira Tadasana. Mani insieme. Guarda su. Dve. Inspira. Uttanasana. Fronte gli stinchi. Trini. Inspira testa su. Chattori. Espira. Cammina. Salta indietro. Chatturanga Tadasana. Guarda avanti. Pancia. Inspira. Piegati indietro. Shut. Espira. Affianchi su. Affianchi su. Roll the shoulders out. Two. Squeeze the thighs. Three. Rotule in su. Four. Five. Five. Sapta. Cammina solta in avanti. Testa su. Ashto. Espira. Uttanasana. Chiuditi. Nava. Inspira Tadasana. Vieni su dalle gambe forti. Samastitihi. Last one. Ekam. Inhale. Tadasana. Hands together. Look up. Dve. Exhale. Uttanasana. Forehead to the shin. Trini. Inhale. Head up. Chattori. Exhale. Stepper. Jump back. Chatturanga Dandasana. Pancia. Inhale. Chest forward. Shut. Exhale. Downward facing dog. Uno. Due. Tre. Quattro. Cinco. Sapta, inhale, stepper, jump forward, head up. Ashto, exhale, otthanasana, bow forward. Nava, inhale, tadasana. Straight legs, look up. Samastitihi. Il secondo saluto al sole con sedia e guerriero. Ekam, inspira, otthanasana, piega le ginocchia. Due, espira, otthanasana, stendi le gambe. Trini, inspira, testa su. Chattori, espira, cammino, salta indietro, chaturanga dandasana. Pancia, inspira, apri il petto, guarda su. Shat, espira, adho mukha svanasana. Sapta, inspira, piede destro tra le mani, guerriero uno, con controllo. Ashto, espira, mani giù, passo indietro, chaturanga dandasana. Nava, inspira, scapo l'insieme. Dasha, espira, fianchi su. Ekadasha, inspira, piede sinistro tra le mani. Guerriero uno, piega il ginocchio sinistro. Dhodasha, espira, mani giù, passo indietro, chaturanga dandasana. Trayodasha, inspira, urvamukha svanasana. Chaturdasha, espira, adho mukha svanasana. One, calm the breath. Two, calm the mind. Three, four, five. Pancha, dasha, inspira, cammino, saltano avanti, testa su. Shodasha, espira, uttanasana, chiuditi. Sapta, dasha, inspira, piega le ginocchia, guarda su. Samastitihi. Again, ekam, inhale, utkatasana, sit low. Dve, exhale, uttanasana, bow forward. Trini, inhale, head up. Cattori, exhale, stepper, jump back, chaturanga dandasana. Pancha, inhale, urvamukha svanasana. Catt, exhale, adho mukha svanasana. Sapta, inhale, step the right foot forward. Birabhadrasana, one. Ashto, exhale, hands down, step back, chaturanga dandasana. Nava, inhale, dasha, exhale. Ekadasha, inhale, step the left foot forward. Warrior one, with control. Do, dasha, exhale, chaturanga dandasana. Squeeze the elbows in. Tra, yo, dasha, inhale, upward facing dog. Chatur, dasha, exhale, downward facing dog. Uno. Due. Tre. Quattro. Cinque. Pancha, dasha, inhale, step or jump forward, head up. Shodasha, exhale, uttanasana, bow forward. Sapta, dasha, inhale, urkatasana, bend the knees. Samastitihi. L'ultimo. Ekam, inspira, utkatasana, piega le ginocchia. Dve, espira, uttanasana, fronte gli stinchi. Trini, inspira, testa su. Chattori, espira, cammina, salta indietro, chaturanga dandasana. Pancha, inspira, scapola insieme. Shatt, espira, fianchi su. Sapta, inspira, piede destro tra le mani, guerriero uno. Ashto, espira, mani giù. Passo indietro, chaturanga dandasana. Nava, inspira. Dasha, espira. Ekadasha, inspira, piede sinistro tra le mani, virabhadrasana uno. Dodasha, espira, chaturanga dandasana, controlla la discesa. Tra yodasha, inspira, cane che guarda in su. Chaturdasha, espira, adamukha jvanasana. One. Two. Three. Four. Five. Pancia dascia, inspira, cammina, solta in avanti, testa su, show dascia, espira, chiuditi. Sapta dascia, inspira, piega le ginocchia, guarda su, Samastitihi. Close your eyes, calm your breath, ritrova il respiro se l'hai perso. Andiamo a sedere con un vinyasa, inspira, tadasana, mani insieme, guarda su, espira, uttanasana, affronto agli stinchi. Inspira, testa su, espira, cammina, salta indietro, chaturanga dandasana. Inspira, apri il petto, piegati indietro, espira, adho mukha shvanasana. Jump through, use the blocks if you need to. Gaze forward, cross the legs, and come to a seated position with control. Piano piano, sdraiati sul tappetino. Urba prasarita, padasana, squeeze the legs together. Legs 90 degrees towards the ceiling. Le mani rimangono lungo ai fianchi, è un pochino più difficile, mani oltre la testa. Glue the low back on the mat, inspira qui e ispira a 30 gradi verso il tappetino. Inspira, ispira altri 30 gradi. Inspira, ispira il più vicino possibile senza toccare. One, lightly tuck the chin to the chest. Two, point the feet. Three. Stai qui oppure inspira, torna su. Exhale, lower 30 degrees. Inhale, exhale 30 degrees more. Inhale, inhale, exhale as low as you can without touching the mat. One, straight arms. Two, strong core. Three. Inspira, torna su. Ispira, porta i piedi dietro la testa. Upaya padangu sasana. Grab the big toes with the first three fingers. Magari con le gambe dritte. Inspira, vieni su. Uno. Low back forward. Due. Shoulders back. Tre. Head back, look up. Quattro. Cinque. Inspira. Ispira, porta di nuovo i piedi dietro la testa. You can repeat this and you can grab the outside of the feet. Urvamukha Pashimottanasana. Con le gambe dritte se è possibile. Inhale, come up. Find the balance. If you have the outside of the feet. Exhale, forward fold. Uno. Punta i piedi. Due. Respira. Tre. Quattro. Piega dalle anche. Cinque. Inhale, lengthen. Exhale, release just the arms. Navasana. Uno. Braccia parallele al tappetino. Due. Palms facing each other. Tre. Punta i piedi. Quattro. Bend the knees only if you need to. Cinque. Cross the ankles. Inhale, hips high. Push into the mat. Ispira Navasana di nuovo. One. Guarda le dita dei piedi. Two. Stringi, stringi le gambe. Three. Forti gli addominali. Four. Five. L'altro incrocio. Ispira su, su, su. Ispira Navasana. Last time. One. Two. Rilassa i muscoli della faccia. Three. Four. Five. Cross the ankles. Inhale, up, up, up. Exhale, release. Rock and roll. Inspira su e giù. Porta la fronte alle ginocchia, i talloni ai glutei. Inhale, up. Exhale, down. Next. Inhale, come up, squat. Cerca di portare i talloni sul tappetino. Spingi con i gomiti all'interno delle ginocchia. Sway, set aside. Dondola un pochino a destra e a sinistra. Apri i fianchi. Back asana, if you already know the posture, go ahead. Otherwise, we can do it together. So, feet together. Open the knees. Porta le ginocchia il più vicino alle ascelle. Bend the elbows. Guarda avanti. Shift the weight forward. In avanti, in avanti, in avanti. Finché i piedi non diventano leggeri. Stay here. Extend the arms. Five breaths. One, look forward. Two, su, su, su i piedi. Three, respira. Four, five. Magari salta indietro. Chaturanga Dandasana. Inspira, apri il petto. Exhale, downward facing dog. Play a little bit. Riprova, riprova back asana se vuoi. You can try to jump from downward facing dog to back asana. Puoi provare dalla verticale sulla testa. Salam bashir sasa. Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. Quando hai finito, posizione del bambino. Uno, un minuto, un minuto e mezzo per provare baccata. Child's pose. Breath and movement. Vinyasa. Inhale, tuck the toes. Exhale, downward facing dog. Inspira, gamba destra su. Espira, porta il piede tra le mani. Con controllo. Inhale, come up. Warrior one. Find the posture. Hips in line with each other. Back foot. 45 degrees into the mat. Piega tantissimo il ginocchio destro. Braccia dritte, mani insieme. Guarda su. Gambe forti. Inhale here. Exhale. Open the hips. Warrior two. Guerriero due. Arms parallel to the mat. Palms facing down. Guarda oltre la mano destra. Apri il petto. Inhale, lengthen forward. Exhale, uttita parsvakonasana. Right hand to the outside of the right foot. Reach the left arm forward. Allunga tutto il lato sinistro del corpo. Gaze to the left hand. L'ascella tocca il ginocchio. Ardha chandrasana. Inspira mano destra avanti. E ispira mano sinistra sul fianco. Inhale, come up. Find the balance first. And then reach the left arm up. Prima trova l'equilibrio, poi mano sinistra verso l'alto. Use the block if you need to. Not too much weight on the right hand. Straight and strong legs. Braccia perpendicolare al tappetino. Guarda su. Inhale here. Exhale, step back. Uttita parsvakonasana again. Di nuovo, uttita parsvakonasana. Keep the knee 90 degrees. Inspira, vieni su. Espira, stendi la gamba destra. Uttita parsvakonasana. Shorten the distance if you need to. Inhale, lengthen forward. Exhale, grab the big toes with the first three fingers. Or hand on the shin. Try to bring the shoulders over the right leg. Se hai le spalle sopra la gamba destra, ti prendi l'alluce. Altrimenti mano sullo stinco. Forti le gambe. Chin to the left shoulder. Fingers together. Metti il corpo tutto su una linea sottile. Inspira, vieni su. Exhale, turn the foot in. Prasarita parsvakonasana. Hands on the hips. Inspira, guarda su. Espira, porta il piede tra le mani con controllo. Inhale, lengthen forward. Exhale, forward fold. Try to bring the head towards the mat. Gli alluci girano in dentro. I talloni verso l'esterno. Stringi le cosce. Hinge from the hips. Weight on the toes. Peso nelle dita dei piedi. Inspira, testa su. Espira qui. Inspira, torna su. Mani sui fianchi. Exhale, interlace the fingers back. Intreccia le mani dietro la schiena. Inspira, guarda su. Apri il petto. Inspira, cerca di portare la testa sul tappetino. Magari anche le braccia sul tappetino. Every exhale, try to fall deeper. Usa il respiro. Straight and strong legs. Inspira, torna su. Ispira, guerriero 2. Warrior 2. Release the hands. Inhale, close the hips. Warrior 1. Ispira, mani al cuore. Inspira, allungati in avanti. Ispira, torsione a destra. Twist to the right. Try to bring the armpit to the outside of the knee. Prenditi il tuo tempo. Porta la scella all'esterno del ginocchio. If you have the armpit to the outside of the knee, left arm down. Reach the right arm forward. Pare vritta. Parsvakonasana. Guarda la mano destra. Puoi anche appoggiare il ginocchio sinistro sul tappetino se hai bisogno. Forti le gambe. Inhale, hands together. Exhale, both hands down. Runners' lunge. Apri il ginocchio verso l'esterno. Stai qui. Vai sugli avambracci. Try anumanasana. Prova la spaccata se è nella tua pratica. Lavora dove devi lavorare. Abnote. have Ü有 posti il chapte. Tui. Lavora dove andra. Perfry doesn't preponder. Ah, ah. Ma notucken! Ma notenna. Ma notenna. Ma notenna. Inspira, torna su, stendi le braccia Axel, tuck the back foot Inhale, right leg high Axel, ekla padarajaka potasana Knee to the wrist Ginocchio al polso Stinco di taglio sul tappetino Porta i fianchi più in basso possibile Inhale, back bend Maybe go for the foot Or sleeping pigeon Pigeon addormentato Se prendi il piede cerca di stare almeno 5 respiri Head back to the vomit Inspira, torna su, piegati indietro un'altra volta Axel, tuck the back foot Inhale, right leg high Axel, bend the knee Piega il ginocchio Stay here or flip the dog Prova a ribaltare il cane Magari vai nel ponte Su, su, sui fianchi Inhale, come back up Right leg high Axel Downward facing dog Se vuoi posizione del bambino per 3 respiri E poi facciamo l'altro lato If you are in child's pose Inhale, tuck the toes Axel, downward facing dog Carica e guarda in giù Inspira gamba destra verso l'alto Sinistra, scusate Axel, step the foot in between the hands Inspira, vieni su Guerriero 1 Dalle gambe forti Trova la posizione Bend deeply the left knee Back foot 45 degrees Strong legs Hips in line Dita delle mani insieme Braccia dritte Guarda su Inhale here Exhale Open the hips Warrior 2 Guerriero 2 Apri il petto Braccia parallela al tappetino Fingers together Gaze over the left hand Allunga il respiro Inhale Lengthen forward Exhale Left hand to the outside of the left foot Reach the right arm forward Parsva con asana Guarda la mano destra Stretch the right side of the body L'ascella tocca al ginocchio Ardha Chandrasana Inhale Left hand forward Exhale Right hand on the hip Inspira, vieni su Prima trova l'equilibrio Sul piede sinistro E poi Mano destra verso l'alto Open the right shoulder back Porta un fianco sopra l'altro Point the back foot Straight and strong legs Non troppo peso sulla mano sinistra Usa il mattone se ha bisogno Gaze up Braccia perpendicolare al tappetino Inhale Inhale Here Exhale Step back Utthita Parsva con asana Again Inspira Torna su Expira Stendi la gamba sinistra Utthita trikon asana Shorten the distance if you need to Inhale Lengthen forward Exhale Grab the bhaktas with the first three fingers Oppure mano sullo stingo Reach the right arm up Shoulders over the left leg Porta le spalle sopra la gamba sinistra Mento verso la spalla destra Gaze up L'alluce resiste Inspira Torna su Exhale Turn the foot in Prasarita paduttanasana Hands on the hips Inspira Piegati indietro Espira Prendi gli alluci con le prime tre dita Inhale Lengthen forward Head up Exhale Forward fall Cerca di portare la testa sul tappetino Toes in Heels out Usa il respiro per portare sempre un pochino di più la testa verso il tappetino Squeeze the legs Piega dai fianchi Gli alluci resistono Inspira Testa su Expira qui Inhale Come up Exhale Hands on the hips Stringi gomiti Squeeze the elbows Inspira Guarda su Inspira Chiuditi Cerca di portare la testa verso il tappetino Stringi tantissimo i gomiti Stringi le gambe Inspira Torna su Dalle gambe forti Exhale Warrior Two Bend Knee Inspira Chiudi i fianchi Guerriero Uno Espira Mani Al cuore Inhale Lengthen Forward Exhale Twist To the left Torsione A sinistra Cerca di portare la scella all'esterno del ginocchio Try to bring the armpit to the outside of the knee Prenditi il tuo tempo Se hai la scella all'esterno del ginocchio Right hand down Reach the left Arm forward Parigrita parsva con asana Se vuoi Se hai bisogno Piega il ginocchio destro sul tappetino Every exhale Try to twist deeper Use il respiro Forti le gambe Inhale Hands together Exhale Both hands down Runner's lunge Apri il piede sinistro verso l'esterno Stai qui Vai sugli avambracci Try Anumanasana The splits If you did On the other side Fai quello che hai fatto dall'altra parte Magari stai 5 respiri Nella Spaccata Inhale Come back up Straight arms Exhale Tuck the back foot Inspira Gamba sinistra su Espira E capa da rajaka potasana Ginocchio al polso Inspira Piegati indietro Prova a prendere il piede Se l'hai fatto dall'altra parte Or sleeping pigeon Pigeon addormentato Do what you did On the other side Cerca di portare i fianchi Più in basso possibile Testa indietro Testa indietro Anche qui 5 respiri Stringi I gomiti Calma Respira Inhale Come back up Back bend Back bend one more time Exhale Tuck the back foot Inspira Gamba sinistra su Respira Respira Piega il ginocchio Stay here Or flip the dog Porta su i fianchi Maybe go into the bridge Magari vai in urba D'anurasa nel punto Inspira Torna su Left leg up Exhale Downward facing dog Child's pose Posizione del bambino Riposati Riposati When you're ready Do Salam Bashir Sassana Headstand If it's your first time Don't do it Se non l'hai mai fatta Non la fare da solo If you're ready Now the posture You can use the wall You can do it In the middle of the room Se è una posizione Che nella tua pratica Usa il muro Falla in mezzo Alla stanza Gomiti alla distanza Delle spalle Resisti tantissimo Con le spalle Push into the forearms Come up with straight legs Oppure piano piano Porta le ginocchia Al petto E poi Gambe verso il soffitto Point the feet Punta i piedi Stringi i glutei Chiudi la cassa toracica Concentrati sul tuo respiro Stay as long as you can In Salam Bashir Sassana Stai Tutto il tempo Che puoi Sulla testa You can try also Handstand For armstand Puoi provare magari Anche la verticale Sulle mani Sugli avambracci Sempre e solo Se è nella tua pratica Sulla tocilio Sulla fantastica Grazie a tutti. Grazie a tutti. Porti gli addominali, 5, respira, 6, 7, non perdere le gambe, 8, squeeze the thighs, 9, 10, inspira, torna su, gambe dritte. Quando vuoi scendi, magari sempre con le gambe dritte. Child's Pose, posizione del bambino. Andiamo avanti, we move forward, back bend, piegamento indietro. Inhale, tuck the toes, exhale, downward facing dog, jump through for the last time. Inspira, guarda avanti, cammina o salta a sedere. Extend the legs. Slowly lie down. Sdraiditi piano piano sul tappetino. Ponte o mezzo ponte. Bend the knees. For half-bridge, interlace the fingers back and push into the mat. Per il ponte, mani sotto le spalle. Inspira, vieni su. Uno. Su, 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 sui fianchi. Due. Peso nelle spalle, nel mezzo ponte. Tre. Keep pushing the hands down. Quattro. Feet parallel. Cinque. Inspira. E ispira giù. Change the hands if you want. Magari prova il ponte. Inspira su. Uno. Due. Peso nelle mani. Tre. Extend the arms. Quattro. Cinque. Inhale. Exhale down. Again. Inspira, vieni su. Uno. Cerca di stendere le gambe. Due. Tre. Respira. Quattro. Cinque. Inhale. Exhale down. Do one more if you want. If you finish. Soles of the feet together. Open the knees. One hand on the belly. One hand on the heart. Se sei flessibile e hai un buon ponte, vieni su. Possiamo provare urbadanurasana da in piedi. If you're flexible and you have a good bridge, come up. You can do drop back. Two. One hand on the booty. One hand on the feet. Two hands on the left. le testa indietro, piano piano, con controllo, porta le mani verso il tappetino, inspira su, do drop back 3 o 5 times, fallo 3 o magari 5 volte, vai col tuo respiro, grazie a tutti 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 grazie a tutti